Ciao, chè, ci vediamo più tardi. Bravo. Guarda che te stavo aspettando, ti devo parlare. Allora non mi hai visto? Ma te vuoi fermare, sì o no? Che c'è una carta bollata, mo', per parlare con te? Ma che ti fai pregare come una santa? Non c'avevamo niente da dire io e te. A me mi deve lasciare saperle. Tutto quello che ci avevamo da dire, se lo stavo già detto, adesso basta. Ma non stai là, non stai a fare cosa, la tragedia. Ma insomma, te ne vuoi andare? Non ce parlo più con te, hai capito? Con te non c'è più niente da spartire, hai capito? Vattene, va. Ma se mi fai la vita mia a me e tu fate la vita tua. Ma non stai a fare, ragazzina, almeno senti a ragione mia, no? Non voglio sentire più niente. Tanto lo so quello che vuoi dire. Ma qui non c'è tripa a peccarti. Arribia la strada tua e là se me perde. Guarda che non te so mica venuto a chiedere l'emosina io. Se io voglio da manià, mo' so rimedià per me e per l'altri. A me non mi serve niente da nessuno. Che te sei messa in testa? Te credo, rimedi sì da manià. Vergogna, talmeno. Lo dici pure come ripeti da manià? Ma fammi a piacere, piantala. Non sei stato buono né per te, né per me, né per tuo figlio. E mori e venghi qui? A qui non c'è la cuccagna, sa? E non me lo fa ripete più. Ah, scienza, lo so. So stato uno zuzzo, lo so. Ho sbagliato. Ma dammi maniera di riparare. De fammi vedere quello che valo. Mi sono stufato di fare sta vita. C'ho intenzione di lavorare adesso, sta cercando lavoro. Te lo sai, ne è facile trovarla. Io le intenzioni ce l'ho. Sì, te credo. È stato lo sbaglio della vita mia, credete. Che c'è? Tre lo può pure cambiare. Allora, decidete prima che arriviamo a casa tua. No, io vedo quell'ignorante dei tuoi fratelli e dei tuoi padri. Allora. Levate davanti all'occhio mio. Vattene! A Giovanni! A papà! Ragazzi, hai visto quanto è acida tu madre? Manca un po' di coscienza, cioè. Quella deve proprio far crescere senza padre. A papà! Che va cercando questo? Che vuol qua? Che vuole, che vuole? Vuol far mantenuto. Mio rimasto senza più nessuno, hai capito? E vi è qua con la speranza di mangiare le sue spalle inoltre. Senti, attrucidore, bisogna che la pianti per sempre. Te vieni qua, disgraziato. Se no un giorno o l'altro qualcuno te rompe le corde a te. Questo non è mica il circolo San Pietro. Va a lavorare se vuoi mangiare. Ma ci vuoi mettere pure a te? Chi ti crede da essi? Facchi la faccia, Giovanni. Così la fa finita il tozzozzo da venire a far prepotente a casa nostra. Far a butto, ma scherzone che aspetta, vattene via! Come siete carucci. A riscossa dei burini. A te la più scherzano, avanzo de galera. Giusto la faccia tua ce lo presentate qua. Vattene! E ricordate, non presentate più da ste parti. Che la faccia tua non voglio che la veda tu fio. Non voglio che se vergogni di averci avuto un padre così. Sì! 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 Oh, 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 oh. Fermate, fermate papà, aiuto, aiuto, dàvenne la mano, c'è il cortello, fermatelo. Fermate, lascia. E' un'altra cosa, non è un'altra cosa. Ammazzelo ! Lasciatemi ! Lasciatemi che la faccio ! Se la faccio spudar sangue, io sanzonzo ! Tanto la rincontro, sa ! E stavolta mica tesarmi ! Ti arrabbisco io con la sua frase che... Lasce la parte, mi sorella ! Schiortiatela, mi sorella ! A Babbone ! Babbone ! Babbone ! Babbone !